Allora, parlare del collagene sicuramente è uno degli aspetti più importanti che noi possiamo prendere in considerazione in un programma anti-age, anti-invecchiamento. Perché? Perché il collagene è la proteina più diffusa, più rappresentata, che è presente in maggiore quantità all'interno del nostro organismo rispetto a tutte le altre proteine. Ma quello che mi preme sottolineare è che il collagene, se noi andiamo a vedere la sua biochimica, la sua struttura molecolare, capiamo benissimo che è una proteina semplice. Semplice in che senso? Che essa non è altro che una ripetizione di sequenze amminoacidiche come se fossero dei piccoli moduli, dei piccoli mattoni che caratterizzano la struttura praticamente del collagene, e anche la semplicità della molecola strutturale dal punto di vista chimico del collagene è indicata dal fatto che il collagene abbia in sé fortemente rappresentato come elemento di unione, di collegamento, l'amminoacido più piccolo che è presente nel nostro organismo fra i 20 amminoacidi, e parliamo della glicina, la quale diventa un collante interno della struttura adelica del collagene, mentre la prolina, che poi verrà successivamente idrossilata dopo essersi unita con la glicina, viene ad essere praticamente idrossilata, e l'idrossilazione ne fa cambiare la forma, modificando così la forma di questa catena destrogina, che sarà il precursore del collagene, il tropocollagene, dando una struttura adelica, e poi 3 molecole di tropocollagene collegandosi fra di loro danno un orientamento proprio di intrecciamento sinistrorso il tropocollagene, 3 molecole di tropocollagene destrorso a formare la fibrilla di collagene. E quindi questa sequenza continua di amminoacidi che si ripetono, e quindi parliamo di glicina che guarda all'interno e di prolina che va verso l'esterno, praticamente è la rappresentazione matematica della semplicità strutturale di questa molecola, e utilizza principalmente 2 amminoacidi non essenziali. Qual è il problema? Che questi amminoacidi non sono fortemente rappresentati in natura, per cui noi abbiamo difficoltà ad introdurli, e proprio siccome non sono molto rappresentati in natura, il nostro organismo ha dovuto attrezzarsi, organizzarsi a renderli non essenziali. Quindi se noi andiamo a riflettere un attimo, quello che abbiamo sempre pensato, l'amminoacido essenziale essere l'amminoacido importante e quello non essenziale meno importante, quando ci interfacciamo nello studio del collagene ci rendiamo conto che invece madre natura ha deciso di rendere non essenziali, e quindi si è organizzata ad autocostruirsi questi mattoni come la glicina e la prolina, per poter averli sempre disponibili a discapito di altri amminoacidi, quindi per non avere il fenomeno carenziale. Perché mentre i muscoli sono costituiti essenzialmente da amminoacidi essenziali, ma noi sappiamo che se i muscoli li utilizziamo, facciamo sport, sollevamento pesi, allora quei muscoli vengono fortemente rappresentati, si volumizzano, si ipertrofizzano, aumenta la forza, la resistenza e il volume dei muscoli. Se invece i muscoli noi non li usiamo, il corpo non li fa crescere, anzi li manda in atrofia e li sostituisce, quegli spazi occupati, quei volumi occupati da muscoli, con tessuto adiposo. Questo che ci fa capire? Ci fa capire che il nostro organismo mantiene i muscoli solo in base alla funzione, invece il collagene ha una funzione strutturale fondamentale, e questo ci viene dagli studi dell'osteopatia, della posturologia, che ci dice che noi stiamo in piedi con un sistema fasciale collagenico, e la molecola del collagene noi non possiamo non averla, e tanto è vero che l'invecchiamento è legato
ha un'incapacità di produrre il collagene. E quindi qual è il problema? Che non potendo noi avere questi aminoacidi essenziali, che non sono essenziali ma sono essenziali per produrre il collagene, glicina e prolina, noi siamo in grado di autoprodurli. Però che succede? Che con l'invecchiamento questa capacità di autoproduzione, di capacità di produrre da solo l'organismo glicina e prolina diventa notevolmente difficile, complessa, e questa complessità è quella che si chiama invecchiamento. Ecco quindi fornire una fonte di biopeptidi, in particolar modo biopeptidi di un collagene di tipo 1, che è quello più rappresentato nel tessuto umano, permette di dare un'immediata disponibilità di glicina e prolina essenziali per il nostro organismo, per avere un rapido substrato per una sintesi importante a livello strutturale del collagene nel nostro organismo e contrastare i fenomeni di invecchiamento che possono colpirci più o meno rapidamente, al di là di quelli che sono i fattori genetici. Quindi, ricapitolando, il collagene è una molecola semplice, ripetitiva, fatta da glicina prolina e un aminoacido X, e da glicina idrossiprolina e da un aminoacido X, ricordando che però l'idrossiprolina nasce una volta che si è strutturata la sequenza lineare di glicina prolina, glicina prolina, glicina prolina X, glicina prolina X. Una prolina verrà idrossilata mediante un'idrossilasi che viene attivata da un'attività coenzimatica rappresentata da vitamina C, che è una vitamina invece essenziale, l'unica vitamina idrosolubile essenziale che noi dobbiamo introdurre dall'esterno, e noi già la forniamo insieme ai biopeptidi, che sono una fonte importantissima e immediata di glicina, prolina e idrossiprolina. Così il lavoro del nostro organismo per produrre il collagene, quindi l'elemento strutturale fondamentale di tutto quanto il nostro organismo. Basta pensare che i denti non sono altro che collagene mineralizzato, le ossa non sono altro che collagene mineralizzato, che il collagene costituisce quel sistema fasciale che è alla base del mantenimento della postura senza sforzo muscolare. I muscoli intervengono soprattutto e principalmente i paravertebrali nel compensare il riequilibrio anteriore, perché il nostro corpo è progettato in una caduta anteromediale, lo abbiamo già esposto in vari post come quello sull'allice valgo, e quindi capiamo bene l'importanza di questa fonte di immediata disponibilità mediante biopeptidi ottenuti con la Solugen 5000B, prodotto dalla PB Leiner, che è l'azienda leader che ha vinto nel 2018 il premio mondiale come migliore azienda, come l'azienda leader migliore al mondo nella produzione della migliore qualità di collagene. Il Solugen 5000B è l'elemento di punta, quello che viene assimilato, e l'Ultra B è quello che viene ulteriormente utilizzato per dermocosmesi o per iniezioni o per altro. Quindi stiamo parlando di prodotti praticamente di altissima qualità che noi possiamo immettere nelle nostre composizioni, che sono la base delle nostre composizioni, facilmente utilizzabili, sia solubili con acqua fredda o acqua calda, ci possono essere anche preparazioni, e quindi e addirittura tra un po' avremo anche una fonte neutra che ognuno potrà immetterla in ogni bevanda che vuole, dal caffè al tè, al succo di frutta, al succo d'ananas, qualunque tipo di bevanda può essere associato, perché in sapore e in odore è facilmente solubile, non alterando quindi le caratteristiche, chiamiamole organolettiche, nel senso della sapidità, del sapore e dell'odore di quello che noi andiamo a bere. Spero così di avervi arricchito di un altro concetto importante di quanto primariamente, forse in natura, la prima struttura proteica che è stata costruita forse è proprio il collagene, che non a caso costituisce anche la struttura del citoscheletro cellulare, praticamente della
della singola cellula, come di tutte le lamine basali, le lamine proprie su cui c'è appoggiata la mucosa intestinale, gastrica, la pelle e quant'altro, e soprattutto riveste e sostiene organi come il fegato, il rene, la milza. Spero con questo di avervi arricchito di un altro concetto e spero che sia condivisibile. Sarei contento di qualche vostra opinione in merito a quanto detto. Grazie.